determina successivamente, a seguito di quello che sono stati gli accertamenti del medico legale, è stato accertato che l'assassino ha anche abusato della donna e quindi è stato contestato la violenza sessuale. In relazione a questa contestazione il GIP ha emesso ordinanza di custodia cautelare. Sono emersi nel frattempo altri elementi come un anello, per esempio? È stato trovato anche un anello, sì. Appartenente alla vittima? Sì. Appartenente al Livoriano? Sono le immagini di videosorveglianza, quindi che stringono il cerchio sempre di più intorno a lui. E può avere avuto complicità con qualcuno del luogo? Allora, diciamo, lui a mio avviso e anche leggendo l'articolato ordinanza del GIP è in una posizione assolutamente blindata. Come diceva giustamente il signor Questore, tutti gli accertamenti che saranno fatti sulle sostanze ematiche, su tutto quello che è stato repertato all'interno del luogo del delitto, ci daranno delle indicazioni circa la possibile esistenza di complici e anche dall'esame dei capurati si potrà anche vedere se tra questi complici possono essercene di nazionalità italiana. Non è gestibile una struttura che ospita 3.000 migranti, che peraltro dovrebbero stare là provvisoriamente, mentre in realtà vi stanno anni. E questo perché non è possibile che le procedure amministrative finalizzate a riconoscere lo stato di rifugiato politico a questi soggetti possano gravare su una prefettura in un numero così elevato.